Tu, Onnatura, sei la mia Dea. I miei servigi sono legati alla tua legge. Perché io dovrei essere vittima di quella peste che è il costume e permettere all'esagerato scrupolo delle nazioni di diseredarmi per il solo fatto che sono indietro di dodici o quattordici lune rispetto a un fratello? Perché bastardo? Perché ignobile? Ma le mie proporzioni non sono forse così ben congeniate, la mia anima così generosa e la mia conformazione così schietta come se io fossi la prola di un'onesta dama? Perché ci bollano col titolo di ignobili e parlano di ignobilità, di bastardigia? Ignobili. Ignobili. Noi che nel furto vigoroso della natura attingiamo una tempra più solida e maggior fierezza di carattere che non vada a creare tutta una tribù di gonzi generati fra il sonno e la veglia in un letto torbido, frollo, fiacco? Ebbene, legittimo Edgar, io devo avere la tua terra. L'amore di nostro padre spetta al bastardo Edmund come al figlio legittimo. Legittimo. Bella parola. Eh, mio bel legittimo, se questa lettera cammina e il mio disegno riesce, l'ignobile Edmund prevarrà sul legittimo. Io divento grande. La fortuna mi assiste. Ora, o dei, parteggiate per i bastardi.